Benvenuti ragazzi, sono InnoPlace oggi su Raiman Legends No, non sono una ragazzina, non mi è cresciuto un corno sulla testa Non sono un unicorno, sono semplicemente svogliato Non ho voglia di pettinarmi, quindi li ho legati alla buona Che cazzo se ne frega, tanto perché dovreste guardare me Cioè, ma guardate qui, uno spolverino per pulire la terra Ma veniamo subito su Storia Greci Dante Non pensiamo ai miei capelli, ma distraiamoci col gioco che è meglio Spaccano tutto già Ray è la pianta di fagioli Perché c'è che il fagiolo magico era troppo facile Yeah, e allora, cominciamo a cercare segreti Bastardi? Ah, dipendo Ok, non si può andare più in attesa così Abbiamo l'aria che ci aiuta, bene Ok E senza segreta subito No Non è una stanza segreta? Però c'è una gabbia Ok E qua sotto che c'è? Ok, qui ci sono buchi dappertutto Ma noi abbiamo Dei lummi da raccogliere Dai Ok Ok Ma è difficilissimo riuscire a prenderli Qui c'è roba Che ho fatto? Ha scorreggiato Uh, porta segreta Facile Vado Stronzi di merda Stronzi di merda Dai Che non mi ci fa andare Ah no, posso? Lol Piano Allora Salto Mi metto così Salto Salto E Ho capito Come cazzo fare Perfetto Lo volevo fare per bene ragazzi Ci tengo a essere preciso Nelle cose A posto Andiamo Qui abbiamo tutto Che due coglioni però Mi rallenta troppo stare così E io so che qua sotto ci dovrebbe essere qualcosa Io scherzavo Scherzavo Guarda Qui si torna indietro Già E allora niente Andiamo là Ok Qui Lo rompiamo E andiamo avanti Scusa Ah qui Dobbiamo salire Prenderci tutti i room possibili e immaginabili Non possiamo andare Là in basso La gabbia La vorrei Dov'è la gabbia? Vieni qua da me Qui posso scendere Merdaccia Non mi ho preso sono Un genio Il calcolatore Il calcolatore è pazzo Io dovevo andare là sopra Lo so Ma non riesco Ah niente Preso Piano Piano Sali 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 Sono fortissimo Lo so Lo so Che cos'è? Ah Devo fare goal Ok Sì Minchia Ne avrò Bellissimo Sono un calciatore adesso Sono totti Olè Allora qui Butta la sua sorella Piano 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 Ok Da qui in poi anche se Salgo Ok Pianissimo Sei buono Io dovrei salire La pianta Si rivolterà nella tomba Ok Sali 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 Cazzo di room Di merda Comunque Riprendo così Alla buona Gabbia Room Da sotto c'era qualcosa Guardate non avevo bisogno di cuori Però va bene Si passa da qua Permesso Olè Guarda questi pazzi Pazzi Incoscienti Ok Ho preso tutto Andiamo questo Perché Mi piace sdirlo Questi kamikaze Piano Allora Addio Ma torneranno Ok Altre Ma mia che culo di merda Allora Piano 90 concentrazioni In questi livelli Drammatici Ok Ho preso tutto Incredibile Andiamo Ho finito E Me ne è sfuggito uno Schifo Schifo Eh Non ho preso l'oro Ho preso solo il raggetto Va bene Accontentiamoci al momento Va bene Eh Fanculo Ok Siamo fuori Venite tutti Alla Fermambassa Qua Va bene Va benissimo Ok Me ne mancano Intanto si aprono livelli Beh Spoiler Facciamoci I venti Dello straniamento Vabbè Ora Questi nomi un po' particolari Forse dovevo andare là No Ci vado da qua Non ho capito A che cazzo serviva la porta Ho capito A cui cazzo serviva A prendere L'um Ok Hop Hop Mamma mia Mi serve aiuto Vieni Piccolo moschito Ti devo dare un nome Prima o poi Vabbè Mi ha toccato Cost Ok Ok Comincia a diventare Un po' complicato In realtà Non più di tanto Però È giusto per Sì Portamelo qua Vai là Ok Vabbè Chi se ne frega Di uno Però io L'ho visto Dai Porta segreta Yes Aspetta Io devo Ma porca puttana Ok L'ho preso A che cazzo serviva A fare qualcosa Forse a girarlo Ma non Ce ne ho avuto bisogno Ok A posto così Sì Dammi il cuore Grazie Si va avanti Olè E infatti Serviva solo A girarlo Di qua Ah Devo Ok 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 Preso Ah Mi ha semplicemente Sputato Va bene Vorrei Prendere Quel coso Ah Giustamente Quindi da qua Così Sono giusto Ok Mio Portami là Salto Tappami questo Certo Dovevo Dovevo Solleticarlo Ma Non c'ho avuto Tempo E voglia Ok Uh A pelo Addio Ah I salti Dalla vita Ok Taglia là Le corde A coltizio Scusate Quel loom Ci tengo Giusto perché Mi andavo Vabbè Alzamelo Io vado di qua Perché Sono stronzo Ma Fino a quando C'è un motivo Per farlo Mi sa che Questa l'ho persa Dagli un'altra Botta Ok Di qua Questa è una porta segreta Ricordi logica Ma qual è Ah ok Ho capito Quanto complicato Effettivamente L'ho abbassato Un po' Vai Fatta Easy A posto Dai Via Ok Facile Qui Divento Boom Da sotto Io entro da qua Perché sono curioso Ok Mi sto fidando Vabbè Loom Chi se ne frega A tutto certo punto di vista Minchia Picchia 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 Ok ho finito Eeeh Stavolta le ho presi tutti Le coppe Non penso di aver raggiunto loro Infatti Però È andata bene Anche stavolta Perfetto Di nuovo non ce l'ho fatta Per poco Al solito Le danno tutti Le danno tutti I minutizi Bene Salva Aurora Sarà Un'altra skin Di Barbara Vediamo 600 metri sotto il cielo Vabbè Minchia Mi è venuto A per planare Ah è tutta discesa Ho capito Come mi chiede Prendo Dovevo scendere Di botto Che coglione Che coglione Vabbè Mi attacco No No Vorrei scendere Porca puttana Si fa Un po' veloce Un po' lento Eh Va bene Eeeh Dovevo rallentare No L'ho mancata Ridatemela Ricomincio il livello Ok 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 No No Non puoi Presi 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 Yes Si l'ho presa Ok Ottimo Che cosa c'è qua Non vedo Ok Piano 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 Minchia veloce qui Altro che piano Ben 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 Presa Cazzo Era quasi fatta Ok Ricomincio da qua Hop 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 Vabbè Ho vinto È successo tutto così veloce Ma Ok No da bene Uno Due Tre Niente Loro oggi Neanche lo vediamo col cannocchiale Olè Quindi La signorina Aurora Possiamo vederla Sì In descrizione Tutti i miei social Se vi facciamo i contenuti Dal canale Ovviamente Potete iscrivervi Senza problemi Per il resto No ci vediamo Nel prossimo video Sempre qui Con la legge Di mia compagnia Per continuare la nostra Serie di avventure Ciao ragazzi Ciao ragazzi Grazie.